Le relazioni pericolose di Chauderlot de la Clos 82 Cécile Volange a Cavalier d'Ancenis Mio Dio che tristezza mi ha fatto la vostra lettera Valeva la pena che aspettassi con tanta impazienza di riceverla Speravo di trovarvi un conforto Invece eccomi ancora più afflitta di prima Ho pianto molto leggendola Non è questo che vi rimprovero Ho pianto già altre volte per causa vostra Ma non stavo così male Ma questa volta non è lo stesso Che cosa dunque vuol dire che il vostro amore diventa un tormento Che non potete più vivere così Né sostenere più a lungo la vostra situazione Volete smettere di amarmi perché non è più bello come prima Mi sembra che io non sia più felice di voi Anzi al contrario Però vi amo più di prima Se M'sieu de Valmont non vi ha scritto Non è colpa mia Non ho potuto dirgli di farlo Perché non sono mai rimasta sola con lui E ci siamo messi d'accordo Di non parlarne mai davanti alla gente Anche questo è per voi In modo che lui possa fare più presto Quello che desiderate Non dico di non desiderarlo anch'io E dovete esserne sicuro Ma come volete che faccia Se credete che sia facile Trovate voi un sistema Non chiedo di meglio Credete sia piacevole Essere rimproverata tutto il giorno Da mia madre Lei che prima non diceva mai niente Anzi al contrario Adesso è peggio che se fossi in collegio Però me ne consolavo Pensando che ero rimproverata per voi C'erano perfino dei momenti in cui ero contenta Ma quando vedo che siete così arrabbiato Senza che io ne abbia la benché minima colpa Mi sento depressa Più che per tutto quello che ci è successo finora Già ricevere le vostre lettere È una complicazione Perché se Monsieur de Valmont Non fosse così gentile e abile com'è Non saprei come fare Scrivervi è ancora più difficile Il mattino non oso Perché mia madre è sempre qui intorno E viene continuamente in camera mia Qualche volta posso farlo il pomeriggio Con la scusa di cantare O suonare l'arpa Ma devo interrompermi ogni riga Perché credano che stia studiando Fortunatamente la mia cameriera Qualche volta la sera si addormenta E le dico che mi svesto da sola Perché se ne vada e mi lasci la candela E poi bisogna che mi metta sotto le cortine del letto Perché non si veda la luce E stia attenta al minimo rumore Per poter nascondere tutto dentro il letto Se viene qualcuno Dovreste essere qui a vedere Capireste che bisogna amare davvero per far questo Insomma È vero che faccio tutto quello che posso E vorrei poter fare di più Certo che non rifiuto di dirvi che vi amo E vi amerò sempre Non l'ho mai detto con più sincerità E voi Siete arrabbiato Però Mi avevate assicurato Prima che ve lo dicessi Che queste parole bastavano a farvi felice Non potete negarlo È scritto nelle vostre lettere Sebbene non le abbia più Me le ricordo benissimo Come quando le leggevo tutti i giorni E adesso Siccome siamo lontani Non pensate più lo stesso Ma questa lontananza forse Non durerà sempre Mio Dio Come sono infelice È la colpa vostra A proposito delle vostre lettere Spero che abbiate conservato Quelle che Mamon mi ha preso E quelle che vi ha rimandato Verrà bene il tempo In cui non sarò più nei guai come adesso E voi Me le renderete tutte Come sarò felice Quando potrò conservarle Per sempre Senza che nessuno Si impicci degli affari miei Adesso le consegno A Monsieur de Valmont Perché sarebbe troppo rischioso Tenerle Però tutte le volte che gliele do Ho una gran tristezza Addio mio caro Vi amo con tutto il cuore Vi amerò tutta la vita Spero che adesso Non siate più arrabbiato Se ne fossi sicura Non lo sarei più neanch'io Scrivetemi più presto che potete Perché sento che fino ad allora Sarò sempre triste 21 settembre 83 Il visconte di Valmont Alla presidentessa di Turvel Di grazia signora Riprendiamo questo colloquio Così malauguratamente interrotto Che possa finire di provarvi Come sono diverso Dall'odioso ritratto Che vi siete fatto di me Che possa soprattutto godere ancora Di quell'amabile fiducia Che cominciavate a dimostrarmi Quale incanto sapete dare alla virtù Come abbellite e rendete cari Tutti i sentimenti onesti Questo è il vostro vero fascino Il più forte Il solo che sia insieme potente E rispettabile Senza dubbio basta vedervi Per desiderare di piacervi Basta ascoltarvi Perché questo desiderio aumenti Ma chi ha la fortuna Di conoscervi meglio Chi riesce qualche volta A leggere nella vostra anima Cede ben presto A un entusiasmo più nobile E preso d'amore e venerazione Adora in voi l'immagine Di tutte le virtù E io più avvertito di un altro Per amarle e seguirle Trascinato lontano da esse Da qualche errore Da voi ne sono stato riavvicinato Voi me ne avete fatto sentire Di nuovo tutto il fascino Mi fareste una colpa Di questo nuovo amore? Vi asimereste l'opera vostra? Vi rimprovereste anche l'interesse Che potreste sentire? Che male si può temere Da un sentimento così puro? Quali dolcezze non proverebbe Chi lo gustasse? Il mio amore vi spaventa? Vi sembra violento? Strenato? Temperatelo con un amore più dolce Non rifiutate il dominio che vi offro Al quale giuro di non sottrarmi mai E che credo mi potrebbe aiutare Nella mia ricerca della virtù Quale sacrificio potrebbe sembrarmi penoso Quando fossi sicuro Che il vostro cuore Ne apprezzerebbe il valore Chi è l'uomo dunque Tanto disgraziato Da non saper gioire Delle privazioni che impone a se stesso Da non preferire una parola Uno sguardo Accordati a tutte le gioie Che egli potrebbe capire Con l'astuzia E voi avete creduto Che io fossi un tal uomo E avete avuto paura Ah perché la vostra felicità Non dipende da me Come mi vendicherei di voi Facendovi felice Ma un così dolce dominio Non nasce dalla sterile amicizia Ma è dovuto solo all'amore Questa parola vi spaventa? E perché? Un affetto più tenero Un'unione più forte Una comunione di pensiero La stessa felicità E gli stessi dolori Che cosa c'è di estraneo Alla vostra anima? Questo è l'amore Quello perlomeno Che voi ispirate E che io provo E l'amore Inducendo a giudicare Disinteressatamente Sa apprezzare le azioni Secondo il loro merito Non secondo il loro valore Tesoro inesauribile Per le anime sensibili Tutto diventa prezioso per lui E a causa sua Queste verità così semplici da capire Così dolci da praticare Che cosa hanno di così spaventoso? Quali paure può suscitarvi Un uomo sensibile Al quale l'amore non permette Altra felicità che la vostra? Oggi è l'unico vuoto che io formulo Sacrificherai tutto Per vederlo realizzato Eccetto il sentimento che lo ispira E questo sentimento Accettate di dividerlo E lo regolerete come vorrete Ma non facciamo che ci divida Quando dovrebbe unirci Se l'amicizia che mi avete offerta Non è una parola vana Se come mi dicevate ieri È il sentimento più dolce Che la vostra anima conosca Sia essa a stipulare un patto Tra di noi Io non la rifiuterò Ma divenendo giudice dell'amore Acconsenta ad ascoltarlo Rifiutare di ascoltarlo Sarebbe ingiusto E l'amicizia non è ingiusta Un secondo colloquio Non sarà più pericoloso del primo Il caso può offrircene l'occasione Potreste indicare voi stessa quando Voglio ammettere di aver avuto torto Non preferireste ricondurmi sulla buona strada Piuttosto che combattermi Dubitate forse della mia docilità Se un importuno non fosse giunto interromperci Forse mi sarei già convinto Alla vostra idea Chi può sapere fino a che punto giunga Il vostro potere su di me Devo dirvelo Quella potenza invincibile A cui mi abbandono Senza osare valutarla Quel fascino irresistibile Che vi rende signora Dei mie pensieri E delle mie azioni A volte mi fanno paura Ahimè Questo colloquio che vi chiedo Forse dovrei essere io a temerlo Forse in seguito Incatenato dalle mie stesse promesse Mi vedrò costretto a bruciare Di un amore che il suo bene Non potrà spegnersi mai E non userò nemmeno implorare Il vostro aiuto Ah signora Per favore Non abusate del vostro potere Ma che dico Se dovete esserne più felice Se io potesse apparirvi più degno Ogni sofferenza sarebbe addolcita Da questo consolante pensiero Sì lo sento Parlarvi ancora Sarà fornirvi un'arma ancora più forte Contro di me Sottomettermi in modo ancora più completo Alla vostra volontà È più facile difendersi Contro le vostre lettere Sono sempre vostre le parole Ma non ci siete voi A conferire loro maggior forza Tuttavia il piacere di sentire La vostra viva voce Mi fa sfidare il pericolo Almeno avrò la felicità Di aver fatto tutto per voi Anche contro il mio interesse E i miei sacrifici Diventeranno un omaggio Troppo felice Di provarvi in mille modi Così come sento in mille modi Che senza eccezioni Voi siete e sarete sempre L'essere più caro al mio cuore 23 settembre 84 Il Visconte di Valmont A Cécile Volange Avete visto quanti contrattempi Ci sono stati ieri In tutta la giornata Non sono riuscito a consegnarvi La lettera che avevo da darvi Non so se oggi Mi sarà più facile Ho paura di compromettervi Agendo con più zelo Che con abilità E non mi perdonerei mai Un'imprudenza Che potrebbe esservi fatale E provocherebbe la disperazione Del mio amico Rendendovi infelice per sempre Tuttavia conosco le impazienze Dell'amore E so come sia doloroso Nella vostra situazione Un ritardo Alla sola consolazione Che in questo momento vi resta A forza di pensare Come eliminare ogni ostacolo Ho trovato un sistema facile Da attuare Basta che ci mettiate Un minimo di attenzione Mi pare di aver notato Che la chiave Della porta Della vostra camera Che dà sul corridoio E sempre sul caminetto Della camera di vostra madre Capite bene Che con questa chiave Tutto diventerebbe più facile Ma non potendo disporre di quella Potrei procurarvene Una simile Da sostituire Mi basterà avere a disposizione L'originale Per un'ora o due Vi sarà facile Trovare l'occasione Di prenderla E perché nessuno si accorga Che manca Ve ne aggiungo qui Una mia Molto simile Tanto che non si noterà La differenza A meno che qualcuno Non la voglia provare Cosa che non accadrà Basterà che voi Abbiate cura Di metterci Un nastrino azzurro Sbiadito Come quello Della vostra Bisognerebbe Che io potessi Avere questa chiave Domani o dopo All'ora di colazione In quel momento Vi sarà più facile Darmela Inoltre Potrà essere rimessa Al suo posto Per la sera Quando vostra madre Potrebbe farvi Più attenzione Potrei restituirvela La sera a cena Se ci mettiamo D'accordo bene Sapete Che quando si passa Dal salotto Alla sala da pranzo Madame de Rosemont È sempre l'ultima Io le darò il braccio E voi dovreste Fermarvi un po' Al telaio O lasciar cadere qualcosa In modo da rimanere Per ultima Allora potrete Prendere la chiave Che avrò cura Di tenere in mano Dietro la schiena Non dimenticate Dopo averla presa Di raggiungere La mia vecchia zia E farle qualche Complimento Se per caso Lasciaste cadere la chiave Non spaventatevi Farò finta Che sia caduta a me Rispondo io di tutto La poca fiducia Che vostra madre Vi dimostra E i suoi modi Così duri Verso di voi Vi autorizzano A questo piccolo inganno Inoltre È il solo modo Per continuare A ricevere Le lettere Di Danzeny E fargli avere Le vostre Tutti gli altri Sono veramente Troppo pericolosi E potrebbero Rovinarvi entrambi Senza scampo Perciò La mia prudenza D'amico Si rimproverebbe Di usarli ancora Una volta impadroniti Siede la chiave Ci resterà da prendere Qualche precauzione Contro il cigolio Della porta E della serratura Ma non sarà difficile Troverete sotto Lo stesso armadio Dove ho messo La carta per scrivere Dell'olio E una piuma Qualche volta Ho notato Voi salite in camera vostra In ora in cui Potete restare sola Dovete approfittare Per oliare la serratura E i cardini Dovete stare molto attenta A non sporcarvi Le macchie Deporrebbero Contro di voi Sarà meglio aspettare La notte Perché così Se ogni cosa Sarà fatta Con l'intelligenza Di cui siete capace L'indomani Non si vedrà Più niente Se però qualcuno Se ne dovesse accorgere Non esitate a dire Che è stato l'uomo Delle pulizie Del castello Bisognerà in questo caso Specificare il momento E anche i discorsi Che vi avrà tenuto Per esempio Che prende questa precauzione Contro la ruggine Per tutte le serrature Che non vengono molto usate Perché capite Che sarebbe inverosimile Che aveste assistito A tutto questo trambusto Senza chiederne la causa Sono piccoli dettagli Che danno credibilità E la credibilità Rende le menzogne innocue Perché toglie il desiderio Di verificarle Dopo aver letto Questa lettera Vi prego di rileggerla E di stamparvela Bene in mente Primo perché bisogna Saper bene Ciò che si vuol fare bene Poi per assicurarvi Che non ho tralasciato niente Non sono molto abituato A usare l'astuzia In quello che faccio Non ne ho una gran pratica Ci voleva proprio La viva amicizia Per Danzeny E l'interesse È che voi mi ispirate Per indurmi a usare Questi mezzi Per quanti innocenti siano Detesto tutto ciò Che sa di imbroglio È nel mio carattere Ma le vostre disavventure Mi hanno colpito A tal punto Che farei di tutto Per renderle meno dure Capite che Una volta stabilito Tra di noi Questo modo di comunicare Mi sarà facile Procurarvi il colloquio Che Danzeny desidera Però non parlategli Ancora di questo Non fareste che Aumentare la sua impazienza Non è ancora arrivato Il momento di soddisfarla E io credo Dovete calmarla Non inasprirla Mi rimetto per questo La vostra sensibilità Addio mia bella pupilla Perché voi siete La mia pupilla Cercate di amare Un po' il vostro tutore E soprattutto Siate docile con lui Ne sarete contenta Mi interessa La vostra felicità E siate sicura Che in essa Troverò anche la mia 24 settembre La vostra felicità La vostra felicità La vostra felicità La vostra felicità La vostra felicità